Sono qui davanti alla tomba del cardinale Achille Locatelli. Nacque l'11 marzo 1856 qui a Seregno. Fu ordinato sacerdote il 20 dicembre del 1879 assieme ad Achille Ratti, futuro papa più undicesimo, col quale aveva condiviso anche i primi anni di scuola elementare proprio a Seregno. Locatelli fu consacrato vescovo il 27 dicembre 1906. Papa Ratti lo nominò cardinale l'11 dicembre 1922. Achille Locatelli da cardinale fu nunzio apostolico in Argentina, in Belgio, nei Paesi Bassi, in Lussemburgo, in Portogallo e infine a Roma in diverse congregazioni pontifice. Il 29 settembre del 1930 a Seregno, col cardinal Schuster e il cardinal Minoretti, partecipò alla consacrazione del santuario di Santa Valeria. Morì a Roma il 5 aprile 1935, dunque esattamente 85 anni fa come oggi, e il 10 aprile venne sepolto qui, in Basilica, in questa cappella che si trova a sinistra dell'entrata principale. Mi chiedo perché ricordare, a tanti anni di distanza, la figura del cardinale Locatelli. Appunto perché è una figura importante anche per la storia della nostra comunità. Direi che ci fa sempre onore onorare chi ha dato lustro alla nostra città. Il cardinale Locatelli è stato il primo e finora l'unico cardinale nativo di Seregno. Abbiamo avuto il cardinal Minoretti, che fu parroco di Seregno, mio predecessore, ma l'unico cardinale nato a Seregno è Achille Locatelli. Ora, leggo quanto sta scritto sopra la sua tomba. Qui dove fu rigenerato alla vita della grazia, attende dalla infinita misericordia di Dio la risurrezione alla vita della gloria. Cardinale Achille Locatelli, pregate per lui. Ecco, è quello che ora faccio, ricordando il cardinale Locatelli. Preghiamo. O Dio, che chiamando al Ministero Episcopale il tuo servo Achille lo hai annoverato tra quelli che nella Chiesa succedono agli Apostoli, donagli di partecipare con tutti loro alla gloria del tuo Regno eterno. Per Gesù Cristo, tuo Figlio, nostro Signore e nostro Dio, che vive e regna con te nell'unità dello Spirito Santo per tutti i secoli dei secoli. L'eterno riposo, donagli, oh Signore, esplenda a lui la luce perpetua. Riposi in pace. Amen.